Carissime ragazze, Shavua Tov. Abbiamo letto questa settimana Parashat Baalotcha. Hashem dice a Aaron Cohen, quando tu alzi le candele, daranno luce di fronte ai 7 canim della menorah. Perché Hashem usa la parola alza le candele? Bisogna dire accendi le candele. E veramente tutti noi abbiamo, ogni ebreo nel cuore ha una candela accesa, perché le nostre neshamot degli ebrei sono come candele. Ner Hashem, Nishmat Adam. E le nostre candele devono dare tanta luce, ma c'è gente che la luce è un po' diminuita. E il compito di Aaron è alzare questa luce, alzare queste neshamot, perché sapete che Bet HaMikdash giù c'è sempre anche su, Mishkan che era giù, c'era su, allora la menorah che era giù sulla terra, c'era anche nel cielo. Quando Aaron alzava le candele, alzava anche le neshamot di Bnei Israel, che arrivano su e si accendono bene e si svegliano. Purtroppo non tutti ancora sono svegliati dal popolo. Sapete, c'è una vera storia che un rabbino ha raccontato. Una volta ha viaggiato col taxi e ha notato che il driver, sì, lui non sembra una persona religiosa, e quello subito le ha detto, tu pensi che io non sono religiosa? E aveva la testa rasata e il vestimento così. Ha detto, guarda che io voglio raccontarti una storia molto interessante. E sai che io con il mio amico siamo partiti in India, nell'est, in Bangkok, e siamo arrivati in una foresta e abbiamo campato sotto il cielo, una bella tenda, bella vita. E a un certo punto il mio amico voleva fare un giro fuori, è uscito dalla tenda, uscito, non è tornato. Aspetto, dove è sparito? Ha detto, allora io sono uscito dalla tenda, ho fatto il giro per trovarlo, sento così, voce, mi avvicino dentro tra gli alberi, e cosa vedo? Vedo un mio amico sdraiato per terra e un grande serpente avvolto attorno a lui, piano piano lo sta soffocando così. Sapete, ci sono serpenti che non mordono, ma soffocano. E lui non può più parlare. Ho detto al mio amico, stai per morire, di almeno Shema Israel. E il mio amico dice, non so dire Shema Israel. Allora ho detto, ti dico con te, ripeti con me, Shema Israel, Hashem Elokeinu, Hashem Echad. Appena ha detto mio amico, il serpente si è girato, lo ha lasciato e è scappato. Oh, che miracolo! Mio amico si alza tutto pallido, dice, torniamo in Israele, basta, non voglio più viaggiare. E subito abbiamo preso l'aereo, siamo tornati in Eretz Israele. E mio amico ha fatto tshuva, è diventato religioso e non sai proprio dopo quello che è passato. E il Rav dice, wow, che storia! Ma guardando te non sembra che su di te ha fatto questa impressione. Cosa gli dice quello là? Dice, ma scusa, il serpente era su di me o su di lui? Perché io devo fare tshuva. Abbiamo gli occhi e non vediamo, sì. E Naim Leim Velo Eru, non capisci? Hashem ti ha fatto vedere un grande nes così e tu non capisci? Dopo quello che hai visto sul tuo amico? Sapete che Hashem parla con noi. Lui tramite amici, tramite la gente, tramite la mamma e figli, dicono qualcosa per insegnare noi, per svegliare noi. Ogni cosa che succede attorno a noi dobbiamo imparare qualcosa, ma se non ci svegliamo, niente da fare. Invece noi vediamo che in questa parasha Hashem dice di fare Pesach, ma c'era gente che non era tahor,
non erano puri durante Pesach e non potevano fare il Corban Pesach. E loro vengono da Moshe e dicono: perché noi dobbiamo perdere la mitzvah? Anche noi vogliamo la mitzvah, non potevamo fare il Corban. Di solito mitzvah che è passata a Barzmano, batte il Corbano, ormai è finito, non si può più riparare. Ma Moshe dice: aspettate che chiedo a Hashem. L'unico Navi, l'unico profeta che dice: cosa dite in un momento? Hashem, mi chiedono questo, e Hashem gli risponde. L'unico Navi era Moshe Rabbeinu, che proprio chiedeva così come amico. Hashem cos'è la risposta e Hashem gli rispondeva. E Hashem gli dice: sì, di lì che hanno ragione, il mese dopo, non Nisan, Iyar, invece di 14 Nisan a 14 di Iyar, avranno Pesach Sheni e potranno fare il Corban. Allora facevano il Corban. Noi oggi, Pesach Sheni, possiamo mangiare matzah, non è obbligatorio, ma comunque sentire che non abbiamo perso la mitzvah. Perché Hashem ha detto di dargli questa opportunità? Di solito non succede, perché Hashem ha visto quanta voglia avevano per fare la mitzvah, la voglia che abbiamo. E noi dobbiamo sapere fare le scelte giuste, chiedere le cose giuste e decidere la giusta decisione. C'è una storia che parla di un po' di fantasia, 3 amici che sono partiti per imparare cose speciali nel mondo e si incontrano dopo 2 anni. Il primo dice: io nel mio viaggio ho imparato a costruire una macchina che in pochi secondi arriva in ogni posto del mondo. L'altro dice: io ho imparato di costruire un telescopio che vede ogni punto nel mondo da lontano. E il terzo dice: io ho imparato a guarire ogni malattia del mondo. Fantastico. Allora quello con il telescopio dice: dai, andiamo a guardare. Guarda in giro del mondo e dice: oh, vedo che nel palazzo del re c'è la principessa che è malata. Quello che ha costruito la macchina meravigliosa ha detto: dai, entrate nella mia macchina e andiamo subito, possiamo arrivare in questo palazzo. Entrano dentro la macchina e pochi secondi arrivano nel palazzo del re. Arrivano là e dicono: re, noi siamo venuti a riparare a far guarire tua figlia. Sì, venite, prego. Arriva il terzo, prepara per lei la medicina come ha imparato, lei beve e guarisce. Il re dice: come vi posso ringraziare? Che ricompensa posso darvi? La cosa migliore che posso fare per voi è dare mia figlia, sposare uno di voi. Chi di voi? Allora, quello con il telescopio dice: deve sposare me, perché io, se non guardavo, non potevamo scoprire che lei è malata. Quello con la macchina ha detto: no, io merito, perché senza la mia macchina non potevamo arrivare da voi. E il terzo dice: ma io, se non preparavo la medicina, mica guariva lei. E allora il re dice: allora chiediamo la ragazza, io non posso giudicare. Arriva la principessa, sente la domanda e dice: io ringrazio molto quello col telescopio, però oggi non mi serve più. Quello con la macchina, tante grazie, ma non mi serve più. Ma quello che mi ha guarito, lui, ho bisogno di lui, perché così ogni volta che starò male, lui mi può guarire. E noi vediamo in questa storia qua, in questa parasha, Miriam Anevia. Miriam Anevia, sapete quanto ha curato suo fratello? Era lei che quando Mosè è nato l'hanno messo nel mare, nella teva. Era lei a stare a guardare, a vedere che fine fa suo fratello. Non è andata, non ha lasciato. E era lei che ha detto Nevoa che sta per nascere Navi della nostra famiglia, che farà salvare il popolo. E ha fatto tanto per suo fratello. Era la sorella maggiore di Aaron e Mosè. E lei, quando sentono che c'è gente
che dice nevoa nel campo, Eldad Umedad, sente sua cognata Zippora, la moglie di Mosè, che dice poverine le loro mogli, che adesso che diventano come Nevi'im, non lasceranno più, non ci avvicineranno più alle mogli. E Miriam dice alla sua cognata, di cosa parli? E dice, tuo fratello, da quando parla così con Hashem, e allora mi ha trascurato e io sono come vedova, non ho più marito. Allora, lei sapete che Zippora era molto bella e la Torah la chiama Isha Kushit, una nera, che si usava a dire per il malocchio di una donna bella, oh, mamma mia, come Kushit, che è nera, cioè l'opposto. E lei, meravigliata, va da suo fratello Aaron e dice, Aaron, hai sentito? Perché Mosè ha abbandonato sua moglie, che dopo che parla con Hashem? Anche noi siamo Nevi'im, anche noi parliamo con Hashem. In quel momento Hashem si rivela a loro e dice, voi parlate di mio schiavo Neeman, di Mosè? Pensate che voi avete nevoa come Mosè? Non siete mica uguali, che con lui parlo bocca a bocca, faccia a faccia. Nessuno al mondo è Navi così. Lui è per forza che doveva allontanarsi dalla moglie, perché deve essere sempre pronto a parlare con me. Non ha più bisogno di, come tutta l'altra gente nel mondo, di aver bisogno della moglie. Allora, vergognatevi che avete fatto questo, avete fatto molto male. E Miriam viene punita che ha la lepre, la malattia, la Zarat. E così Aaron si rivolge a Moshe Rabbeinu, dice Moshe, prega per nostra sorella, che questo è come essere morto, avere questa malattia. Moshe prega poco, per non fare impressione che per sua sorella prega di più, dice Elna refanala, e Hashem dice sì, va bene, però per una settimana deve rimanere malata così che tutti vedano e capiscono che quando uno parla male di qualcuno c'è la conseguenza e viene la malattia, questa malattia che durante il periodo del Tanakh si vedeva subito. Oggi non si vede cosa succede a chi dice Lashon Hara, perché la conseguenza è all'interno di noi, la malattia all'interno di noi fa male e non si vede da fuori. E c'è una domanda, cosa ha detto Miriam? Miriam intendeva aiutare sua cognata, intendeva parlare, chiedere come mai Mosè si separa dalla sua moglie. Non è che ha detto una cattiveria verso Mosè. Poi lei è sua sorella maggiore, lei lo ha curato, lei lo ha salvato. E poi Mosè Rabbeinu era Anav, lui mica si era arrabbiato per questo. Ma figuriamoci. Sì, ma vedete, le nostre parole fanno qualcosa, le nostre parole possono anche rovinare e bisogna stare molto attenti a quello che diciamo. Però quando noi usiamo questa lingua per cose buone, si può immaginare la conseguenza. E vi racconto una storia molto drammatica che è successa a una donna religiosa, Haredit, che lei lavorava come segretaria in un posto, aveva già età e aveva già il figlio sposato. E lei lavorava molto bene. Una volta un capo di un'altra azienda, visto come lavora, e lui ha detto a lei, guarda, se tu ti rimetti di questo posto e vieni a lavorare da me, io ti pagherò di più. Lei lo ha ascoltato, allora ha lasciato il suo posto e è venuta a lavorare da lui. Bravissima, finisce il mese, la segretaria dà una busta e vede che è la stessa somma come guadagnava nell'altro posto. Ma ha pensato, va bene, primo mese ancora, ok. Secondo mese prende la busta, la stessa somma. Lei dice alla segretaria, scusa, ma io devo avere di più. E la segretaria dice che io non so niente, non mi hanno detto niente di questo.
si rivolge al capo e dice: ti ricordi che io ho lasciato il mio lavoro, sono venuta qua per essere pagata in più? Ma lui la tratta male, comincia a sgridarla e dirle: ma perché devo pagarti di più? Non sei migliore di nessuno altro qua. Ma chi ti ha detto questo? Ma quando? Ma qua e là? Beh, lei, scioccata, dice: così? Anche lui è religioso. E lei dice: allora io ti invito a venire al Bet Din, che è Din Torah. Ok? Loro vengono al Din Torah. Là ci sono i rabbanim, che sono giudici, e lei racconta la storia. E loro dicono all'uomo: cosa hai da dire? E lui dice: ma che questa è scema, ma da dove hai inventato questa storia? E loro dicono a lei: ma tu hai prove? Hai firmato con lui un contratto, qualcosa? No, dice: no, io avevo fiducia. Allora le dicono: ci dispiace, non possiamo aiutarti, non hai nessuna prova. Ma lui la guarda e le ride in faccia. E lei si era vergognata davanti a tutti questi giudici, seduti là e ha fatto la figura della scema. Era troppo per lei. Lei torna a casa, si chiude in casa e piange, solo piange, dalla vergogna, dalla disperazione, ha perso il posto di lavoro. Cosa può fare adesso? Piange, tutto il tempo, arrabbiatissima con lui. Arriva la sua nuora e vede come allora è rimasta male e cerca di sollevarla e dice, pensa un po', dice: voglio chiederti una cosa. Tu sai che io e tuo figlio siamo sposati da qualche anno e non abbiamo figli. Voglio chiederti se tu riesci a perdonare lui, questo uomo che ti ha fatto così male, e preghi per noi che avremo figlio, ci salverai. Lei dice: cosa? È una cosa così difficile. Io lo perdono e così lui esce da questa storia pulito? Così? Così si può trattare la gente? Ma la nuora dice: ti prego, vogliamo avere dei figli, vogliamo figlio. E lei dice: va bene, io tento. Per una settimana lei tenta, lei cerca di perdonarli e ogni volta si ricorda, dice: lo perdono, ma no, non posso. Ogni giorno fa di tutto per suo figlio, per la nuora. E dopo una settimana alla fine dice: dai, basta, lo tolgo dal cuore, mechulimlo, il perdono. E questo mese sua nuora è rimasta incinta e hanno avuto il primo figlio, finalmente. E allora, ragazze, guardate, noi passiamo a tante cose, belle, meno belle. Test, sono tutti test. Ma Hashem ci dà l'opportunità di uscire dal test più forti e di uscire, dopo che combattiamo gli Yetzer Hara, di essere più umili, di riuscire a perdonare. Ci sono casi che è difficile perdonare, ma se riusciamo c'è tanta ricompensa. Allora siete ancora giovani e cose così drammatiche sembrano ancora lontane, ma almeno ricordare che non avrete mai test difficili. Ma quando passiamo a ricordare che Hashem ci mette in test e noi dobbiamo riuscire a migliorare e fare Avodat Midot, il lavoro sulle nostre qualità, riparare le nostre qualità, scegliere una qualità che io so che in questo sono un po' debole, in questo faccio fatica, in questo sono gelosa, cosa posso fare? Lavorare su questo. O non riesco a perdonare, ragazzi, è molto difficile. C'è persona che non riesce a perdonare, soffre molto nella vita questo. E poi è una vera enorme loticon velotito, bisogna sapere anche perdonare la vita. E tante altre qualità che ciascuno di noi, Hashem ci ha dato a noi, ma non per fare dire io sono così. No, è vero che sei così, ma questo è lo scopo, per questo sei venuto al mondo, per combattere questo che lo sei, migliorare e diventare Bnot Israel favolose.
come siete già? Ma si può sempre migliorare. Arrivederci carissimi.